Allora finale terzo posto di questo ultimo torneo di calcio a 11 sportland per questa stagione abbiamo di fronte Rappupazzi contro Pickers, Rappupazzi abbiamo a Monzeglio ciao Sì buonasera ciao a tutti qua invece abbiamo Colombo per i Pickers ciao a te ciao a tutti Allora più rimpianto per questa finale diciamo del primo posto mancata o comunque soddisfazione per aver raggiunto un buon traguardo Ma guarda è la prima apparizione quindi siamo soddisfatti di essere arrivati fin qua Forse un po' d'amarezza per come è andata l'ultima partita ma comunque ci siamo divertiti Siamo un bel gruppo che può crescere quindi sono contento Pickers avete perso invece il semifinale contro Pantigliate 2 a 0 una buona partita però c'è stato poco da fare Sì è grande rimpianto la seconda semifinale che facciamo qui allo sportland è la seconda volta che perdiamo Tra l'altro volevamo dedicare la vittoria a Pagliaro assente e cercheremo di dedicargli la vittoria di questa sera se arriverà Allora datevi la mano insieme di Fair Play buona partita a tutti 17 Stefano Colombo Col 4 Nicola Cuzzi 23 Alberto Daniele Col 8 Emanuele Dragonetti Col 5 Massimo Dragonetti Col 80 Valerio Giordano Col 3 Maurizio Memola 14 Mario Pastore Col 9 Andrea Rovini Col 2 Federico Marchi Col 6 il capitano Fabrizio Soresina Col 10 Alessandro Travessi Col 7 Pietro Zampino Col 8 Col 10 Alessandro Travessi Col 8 Col 8 Grazie. Vai, Vale. E arriva subito il gol del Real Pupazzi, ha realizzato il numero 11, Alessandro Zilli. Grazie. Ha realizzato il numero 3, Ettore Monzeglio. Scusate, era segnato il numero 11, quindi non il capitano, quindi era il doppio di Zilli, Alessandro. Grazie. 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 Dai, Fedez. Partito. Volevo. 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 Aiuta la stessa. Volevo. Volevo, volevo. Volevo. Mozza. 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 Volevo. Grazie a tutti. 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 Ok. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ciao. Ciao. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. e... e... ... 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